Black Star Bellissimo Se potessi scegliere il tuo nome da te a terra, quale sarebbe? Black Star Bellissimo, grazie Da Guinness Ma abbiamo fatto la S finale, forse è un po' più facile, però non lo so Ma lo sai che non ci avevo mai pensato? Forse farei, perdonatemi la citazione, BBC, piccola Carmela, forse è quello Un tempo usavo uno pseudonimo pre-trap che era Noiser Boy Ma questo resti bravo Lilmitch La butto là, Lilmimmo Grazie a te Oddio, non ho idea da trapper Io non ho un animo molto trapper Quindi non lo so, io sono un po' più... Non lo so Mi viene Klo, ma no, non è il mio nome nella vita Klo trap va Così, proprio... Non ne ho la minima idea Non lo so, io sono più un tipo da rock, devo essere sincero Credo, non lo so, non è una... Non lo so, non ne ho idea Direi Tici, Tici, Tici Richiamando un po' il mio cognome Sono un po' figo, no? Tipo... Lil Tici, no, Lil Tici esiste, un altro cantante Però io sono Lil Tici, te, facciamo Lil Tici Oddio, non ne ho idea Non lo so, sinceramente Non lo so, non lo so Credo che se volessi iniziare un percorso della musica Scegliere il mio nome Quindi Domenico Semplicemente Domenico Grazie Raizzo No, no, Raizzo secondo me andrebbe bene Cioè, questo... Oppure... No, non lo so, guarda, Raizzo mi piacerebbe il mio Sì, sì, sì Beh, da treppe O comandante Ciao, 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 ciao Grazie Grazie